Gabriele D'Annunzio, Terra Vergine, La Gatta Quella sera l'Adriatico era violetto, d'un violetto carico e lucido come la metista, senza onde bianche, senza sbattimenti di vele. Di vele, però, ce n'era uno sciame lì, sulla linea estrema, ritte, acute, fiammanti di colore alla vampata ultima del sole, sopra un fondo argentino, sotto un ricamo agilissimo di vapori che parevano profili di case moresche e di minareti in fuga. Tora veniva giù per il lido, tra le dune coperte di alighe e di rottami rigettati dalla burrasca, cantecchiando una canzone di Francavilla, una selvaggia canzone che non diceva d'amore. Dopo l'ultima nota lunga d'una strofe, andava innanzi per un tratto in silenzio, con la bocca socchiusa, bevendo il maestraletto pregno di sale, o ascoltando il mareggiare sommesso e il grido di qualche gabbiano solitario a volo nell'immensità. La cagna dietro, a coda bassa, fermandosi a fiutare le alighe. «Quà, Vespa, qua!» vociava Tora battendosi la coscia, e l'animale via di corsa a Etta, per la sabbia fulva, come il suo pelo. Ma quella voce la sentì anche Mingo, che stava seduto dentro la sciabica in secco a tagliare un sughero. E il cuore gli die un guizzo, perché gli occhi gialli di Tora, due occhi tondi di pesce morto, una mattina, gliel'avevano trapassato. Oh, quella mattina! Se ne ricordava. Era alla pesca delle telline, alta e diritta, con le gambe tuffate nell'acqua verde screziata di scintille d'oro, tutta nel sole. Lui passò proprio di lì sulla paranza, e le pescatrici gli gettarono un grido. «Quà, Vespa, qua!» ripeté la voce Gaia squillante vicinissima tra i latrati, mentre Mingo balzava fuori dalla sciabica, scuotendosi via di sugli occhi i capelli, con un'agilità di giaguaro innamorato. «Dove andate, Tora?» le disse, e il viso pareva un rosolaccio salvatico. Tora non rispose, non si fermò neanche. Egli la seguì a capochino, con il cuore che gli batteva forte, con la gola serrata da un groppo di parole ardenti. Alla pineta, Tora si arrestò. Una folata di odore acuto, fresco, sanissimo, le passò per la faccia insieme con gli ultimi bagliori crepuscolari filtranti nei rami. «Oh, Tora, che volete? Vi voglio dire che i vostri occhi li vedo sempre la notte, e non posso dormire.» C'era nelle parole di quel fanciullo un accento di passione così selvaggio, e nello sguardo un luccicore così disperato, che Tora ne ebbe un fremito. «Va, va!» soggiunse poi, e si perse con la cagna rossa fra le tortuosità dei pini. Mingo udì ancora i latrati laggiù al ponticello, mentre guardava tristamente sull'orizzonte le paranze ingolfarsi nell'ombra a poco a poco. Eppure non era bella la gatta. Non aveva che quelle due iridi gialle, talora vertognole, immobili sul bianco largo dell'occhio, piene di fascino, e certi capelli corti, ricciuti, d'un colore di foglia secca, vivi di riflessi metallici alla luce. Era sola al mondo, sola con quella cagnaccia rossa, sottile, famelica, come uno sciacallo, sola con le sue canzoni e con il suo mare. Nel mare ci stava dentro tutta la mattinata a pescare le telline. Ci stava anche quando le onde crescenti le sfumavano d'intorno spruzzandole la gonna succinta e la facevano traballare. E in quei momenti era una splendida figura anche nei cenci, mentre i gabbiani, sentendo la bufera, le turbinavano sul capo. Dopo la pesca conduceva al pascolo i tacchini per i prati e per le stoppie, stornellando, facendo dei lunghi discorsi con Vespa che stava lì a guardarla pazientemente, accoccolata. Le parole, gli sguardi di Mingo, la turbarono un istante. Non aveva compreso. Pure sentiva giù giù in fondo all'anima una inquietudine vaga. Sentiva quasi ira contro quel ragazzaccio audace dai denti bianchi e dalle labbra grosse. Si fermò agli ultimi pini, chiamò Vespa, le accarezzò il pelo ruvido, poi, risollevandosi, era fredda, serena, canderellava. Ma in un pomeriggio di agosto alla pineta ci tornò con un branco di tacchini, cercando ombra, e ci trovò l'amore. Stava poggiata a un tronco. Aveva le palpebre gravi di sonnolenza, gli occhi pieni di bagliori confusi. I tacchini pascolavano dintorno, affondando la testa paonazza nell'erba brulicante d'insetti. Due stavano accoccolati sopra un cespuglio di mortella. Il vento alitava per entro alle cupole verdi bisbigliando. Poi, fuori e a distesa, il lido riarso e la linea turchina del mare animato di vele. Mingo comparve fra i fusti densi e s'avvicinò a poco a poco, trattenendo il respiro. S'avvicinò, s'avvicinò. La sua maga era lì assopita, in piedi, abbracciata al tronco. «Tora!» Ella si scosse, si volse, gli aprì in faccia quei due occhi tondi pieni di stupore. «Tora!» ripetè Mingo tremando. «Che volete? Vi voglio dire che i vostri occhi li vedo sempre la notte, e non posso dormire». Forse allora comprese. Chi no il capo a terra pareva stesse in ascolto o cercasse nella memoria qualche cosa. Quelle parole le aveva udite anche un'altra volta. Era la stessa voce. Non si rammentava più dove, ma le aveva udite. Resollevò la fronte. Il mozzo le stava d'innanzi, lì incantato, col volto in fiamme, con le labbra semichiuse, giovine, forte. E il vento portava via buffi d'odore dell'erbe selvagge, e l'atriatico era tutto un barbaglio di faville, fra i tronchi torti d'epini. «Ehi, Mingo!» urlò una voce aspra di lontano in quel momento. Egli si scosse, afferrò a Tora una mano, la strinse con tutta la sua forza, e poi via per l'arena di corsa, come un forsennato, verso l'apparanza che aspettava nell'acqua dondolando. «Mingo!» sussurrò la gatta con un accento strano, figgendo lo sguardo nella vela latina che si allontanava rapidamente. E rise come una bimba, e al ritorno cantava una canzone dalla movenza vivace di Tarantella, cacciandosi innanzi con la canna e tacchini sazi, mentre il sole tramontava sanguigno dietro Montecorno, in mezzo ai nuvoli cacciati dal garbino improvviso. Ma col garbino quella notte venne burrasca, e il mare arrivava fino alle case, con certi urli da far rabbrevidire, e tutta quella povera gente della spiaggia stava rinchiusa ad ascoltare la raffica, o a pregare la Vergine Santissima per i pescatori. Soltanto la gatta vagava nel buio come una fiera, a testa bassa, ed ella s'accostava, s'accostava al lido, abbarbagliata dai lampi che scoprivano tutto a un tratto il mare sconvolto, tutto un lembo di spiaggia desolata. Si accostò troppo, un'onda la investì e la rovesciò Bocconi, un'altra onda le passò sopra e la ghiacciò tutta, mentre, inferocita dall'istinto vitale, ella si contorceva come un delfino arenato, tra l'acqua incalzante che le impiva di amaro la bocca aperta all'urlo, sulla sabbia che cedeva ad ogni aggrappo, disperatamente. Si drizzò in ginocchio alla fine, si sottrasse Carponi alla furia della bufera, e rientrò nel suo covile, grondante, di accia, con i denti stretti, pazza di terrore ed amore. La mattina l'atriatico era calmo, viscido come nafta, senza l'anima d'una vela, muto, spietato. Alla gatta parve come di destarsi dalle angosce di un incubo, provò nell'anima un senso nuovo di solitudine, sentì paura del buio. Poi, in quei grandi occhi gialli, tornò lo sguardo immobile di pesce morto. Ed ella va ancora con le compagne a frangersi le braccia, a farsi ghiacciare i piedi dall'acqua, bruciare il cranio dal sole. E le sue cantilene seguitano a dileguarsi nell'aria splendida e triste, a scendere nel cuore di quella gente che spasima per un tozzo di pane, senza speranza, senza conforto, senza riposo, mentre i gabbiani passano e ripassano a folate, gittando i loro liberi gridi alle tempeste e ai sereni.